is a revolver, find bullets in the sky. Your love is like a soldier, loyal till you die. And I've been looking at the stars for a long, long time. I've been putting out fires all my life. If everybody wants a flame, they don't want to get burned. And today is our turn. Days like these lead to nights like this. This world is getting colder, strangers passing by. No one offers you a shoulder, no one looks you in the eye. But I've been looking at you for a long, long time, just trying to break through, trying to make you mine. Everybody wants a flame, they don't want to get burned. Well, today is our turn. Days like these lead to nights like this lead to love like ours. You like the spark in my bonfire heart. People like us, we don't need that much. Just someone that starts. People like us, we don't need that much. Just someone that starts the spark in our bonfire hearts. Thank you.
non solo a Bruno Todaro che compie 100 anni e va tutto la nostra ammirazione, gli auguri per un avvenire ancora lungo, e naturalmente a tutti voi che siete qui presenti, utresi ma anche diciamo di Sorbo, di Parma, di tutte le miglie che siete qua presenti. Io sono venuto, che è una persona che conosco personalmente da diverso tempo, certamente non ho i suoi anni, però me lo ricordo da ragazzo, che io ero ragazzo, e questa è una persona, un grande lavoratore, che ha cresciuto veramente una famiglia, dandogli un avvenire, facendo anche tanti sacrifici. A queste persone noi diamo la massima stima e il nostro massimo affetto, perché rappresentano un punto di riferimento per una società che oggi è cambiata, ma in passato dava esempi di buona condotta, di buon vivere, e quindi siamo grati a queste persone. Noi non ne abbiamo uno, questo è il settimo centenario che abbiamo, che sono viventi appunto, quindi vogliamo anche essere grati al nostro buon Dio per averci dato veramente persone che hanno dato la loro vita. E secondo me anche il vivere a lungo significa anche questo, vivere bene, nella pace, nella serenità, nel lavoro, nell'attaccamento alla famiglia, sono valori che fanno vivere più a lungo. Io penso che questo è un messaggio che deve venire da questa iniziativa, anche per questo sono venuto. Mi sento veramente un familiare di Bruno, perché è stato tra l'altro uno legato anche ai suoi valori politici, è stato uno della base del vecchio Partito Comunista, di cui ho fatto parte per tanto tempo, e aveva un legame con il gruppo dirigente che a livello anche personale, quasi morboso, viscerale, di quelle persone veramente che sono legati profondamente ai loro ideali. E quindi da loro deve venire un messaggio positivo per tutti noi, di insegnamento. Io ho preso molto da queste persone, perché ho cercato di vivere la mia vita nella semplicità e nel rapporto personale con ognuno di loro. Io è la quinta volta che sono eletto sindaco, per 4 volte sono stato eletto direttamente dai cittadini, grazie a queste persone che non mi hanno mai negato la loro fiducia. Quindi vi ringrazio di aver organizzato tutti voi, i figli specialmente, che sono qui presenti, e posso dirlo personalmente, dedicano a Bruno un amore spassionato, sono poi uniti, che bellezza, l'unità veramente della famiglia, che dovrebbe essere trasferita anche alla società. Per questo secondo me noi dobbiamo lavorare. Bruno, grazie e tanti auguri. Vabbè, come facciamo per ogni centenario, la porta, ma abbiamo voluto fargli anche una targa che è realizzata dall'ora con Michele Affidato, che è un grande orato prestigioso che ha fatto anche tante cose per il Papa. E voglio che questa targa venga appesa nella famiglia, diciamo, di Bruno Todaro, per un ricordo anche di questo momento. Voglio leggere. Comune di Cutro, provincia di Crotone, al signor Bruno Todaro, 2 novembre 1913, la sua data di nascita, per i suoi magnifici 100 anni, gli auguri più affettuosi da parte dell'amministrazione comunale, un sincero riconoscimento per le sue qualità morali e umane, esempio di vita e riferimento importante per la sua meravigliosa famiglia, il sindaco avvocato Salvatore Di Campo. Grazie. Grazie. Bene, grazie, grazie. Beh, io
sono molto, davvero molto felice per questo invito. E qualcuno di voi è venuto più volte in ufficio dalla mia segretaria a raccomandarsi che ci fossi e che fossi presente e puntuale. Io penso sono arrivata puntuale. Perché? Perché questo è davvero un grande momento. È un grande momento per il signor Bruno Todaro, perché 100 anni comunque sia, caro collega, non sono cosa di tutti i giorni e soprattutto non sono di tutti, anche se anche noi abbiamo qualche, quest'anno abbiamo festeggiato anche noi un altro centenario, quindi insomma anche l'aria dell'Emilia Romagna si vede che fa bene. Certo, voi avete un'aria migliore, questo credo che non si discuta. Ecco, ci avete tutto migliore, meno male allora che ci siamo uniti, no? Perché voi avete le cose migliori, noi qualcosina di buono abbiamo, ci siamo uniti e insieme cosa dobbiamo fare? Beh, dobbiamo fare una grande Italia. Domani è il 4 novembre, noi a Sobro festeggiamo il 4 novembre e io nel discorso che farò domani ricorderò proprio questa data fondamentale che ha unito il nostro paese, no? Davvero, abbiamo conquistato Trento e Trieste, ma per la prima volta tutti gli italiani hanno combattuto insieme, no? E leggevo uno storico che diceva per la prima volta calabresi e emiliani, liguri e toscani, pugliesi e piemontesi hanno lavorato insieme, hanno combattuto insieme e insieme hanno conquistato l'unità di questo nostro paese. Io sono molto contenta che voi siate oggi così numerosi, la testimonianza di una famiglia come la vostra, così bella, unita e solidale, è sicuramente un bel esempio per tutti noi, quindi cerchiamo di restare uniti, impegnati, perché? Beh, perché abbiamo bisogno dei nostri giovani. Ho sentito le mamme che mi hanno detto che hanno dei figli meravigliosi, bravi tutti, impegnati nel lavoro, impegnati nella scuola, impegnati nello studio. Questa è l'Italia che ha bisogno dei nostri giovani, del loro impegno e della loro grande solidarietà, perché poi bisogna essere insieme anche le loro solidarietà, e ci lascia con la testimonianza del loro grande impegno e del loro passato. Caro collega Simone, un piacere, un grande onore. Io non so quanti anziani festeggiano i 100 anni con due sindaci, io ce la metterò tutta, però devo emigrare per avere un altro sindaco, perché sono vissuta sempre a Sobro. Grazie ancora a voi, una bellissima festa, complimenti e auguri signor Todaro. Grazie, un altro minuto. Vi chiedo un altro minuto. Noi venendo qua sapevamo che sarebbe stata presente il sindaco Angela Zanichelli. Sì, bravo. Giusto? Non l'ho dimenticato. Bravo, bravissimo. No, perché volevo fare omaggio anche a lei di una riproduzione della famosa partita immortalata da Luigi Mussini nel 1886, che raffigura la sfida scacchistica alla corte di Federico II di Spagna tra il nostro grande campione, che è stato il più grande campione di tutti i tempi di scacchi, Leonardo di Bona, detto il Putino, meglio conosciuto come Leonardo da Vitro. E qui abbiamo, noi consegniamo questa riproduzione al sindaco affinché la possa tenere nel suo ufficio in ricordo anche di questo momento. Tanti auguri anche al sindaco Zanichelli, che possa governare a lungo. Auguri. Io ringrazio molto e sono stata un po' sorpresa perché non mi aspettavo il sindaco di Cutro, ma gli faremo avere sicuramente attraverso la famiglia Todaro un bel volume con la storia di Sobro, e anche noi abbiamo qualche vicenda, non abbiamo campioni di scacchi, ma insomma anche Sobro ha dato il suo contributo alla storia. Quindi ancora grazie, grazie mille, sono davvero onorata della vostra presenza e del vostro dono. È chiaro che la presenza del sindaco di Sobro da questa festa è già un regalo per noi. Grazie.
speciale. Teniamo io e tutta la famiglia a ringraziare vivamente il sindaco Migale e il sindaco Zanichelli per essere presenti non solo in veste della carica istituzionale che ricoprono, ma come veri amici di tutti noi. Questo per me, per noi, per tutta la famiglia sarà un ricordo davvero indelebile, ce lo porteremo nel cuore per sempre. Oggi in questa stanza si incontra la terra delle nostre amate origini, ma anche la terra che ci ha permesso di costruire quello che siamo oggi. Quindi è una perfetta unione, direi. E io ringrazio veramente tutti di cuore. Abbiamo preparato una piccola sorpresa per il nonno, che è il nostro festeggiato, ma è una piccola sorpresa che racchiude delle emozioni per tutti quanti. Quindi godetevi lo spettacolo. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is the prize. So wake me up. Siamo diventati grandi insieme, con l'anima smaniosa a chiedere di un posto che non c'è. Tra mille mattini freschi di biciclette, mille più tramonti dietro i fili del tram, ed una fame di sorrisi e braccia intorno a me.
io e i miei cassetti di ricordi e di indirizzi che ho perduto. Ho visto visi e voci di chi ho amato prima o poi andar via. E ho respirato un mare sconosciuto nelle ore larghe e vuote di un'estate di città, accanto alla mia ombra lunga di malinconia. Io le mie tante sere chiuse come chiudere un ombrello, col viso sopra il petto a leggere i miei dolori e i miei guai. Ho camminato quelle vie che curvano seguendo il vento dentro un senso di nudità e fragile e violento mi son detto tu vedrai, vedrai, vedrai. Siamo diventati grandi insieme, con l'anima smaniosa a chiedere di un posto che non c'è. Tra mille mattini freschi di biciclette, mille più tramonti dietro i fili del tram, ed una fame di sorrisi e braccia intorno a me. Io e i miei cassetti di ricordi e di indirizzi che ho perduto. Ho visto visi e voci di chi ho amato prima o poi andar via. E ho respirato un mare sconosciuto nelle ore larghe e vuote di un'estate di città, accanto alla mia ombra lunga di malinconia. Io le mie tante sere chiuse come chiudere un ombrello, col viso sopra il petto a leggere i miei dolori e i miei guai. Ho camminato quelle vie che curvano seguendo il vento dentro un senso di nudità e fragile e violento mi son detto tu vedrai, vedrai, vedrai. Tutta questa gente che c'è al mondo, io che ho sognato sopra un treno che non è partito mai, e ho corso in mezzo a prati bianchi di luna per strappare ancora un giorno la mia ingenuità.
e giovane e invecchiato mi son detto tu vedrai, vedrai, vedrai. Potrà mai cambiare la vita, ma che cos'è che mi fa andare avanti e dire che non è finita? Cos'è che mi spezza il cuore tra canzoni e amore, che mi fa cantare, amare sempre più, perché domani sia migliore? Let me in, shattered windows in the sand.